favorito. Signori, Sanremo deve portare anche a delle grandi informazioni. Questo è il mio figlio segreto. Finalmente lo conoscete tutti. Ciao. Allora, Aleandro Baldi e Francesca Lotta cedono il testimone a chi? A un cantante, interprete, Nicola Napolitano. Buonasera Nicola. Ciao. Da dove arrivi? Da Foria di Centola, un paesino in provincia di Salerno, nel Cilento. Nel Cilento. Sono bei paesi quelli, vicino a Palinuro. Posti incantevoli. Bellissimo. Allora, parlaci di te, cosa hai fatto prima di venire qui a Sanremo? Io intanto sono diplomato in fagotto al conservatorio. Ecco, una cosa che voglio dire al pubblico, i cantanti di questa, partecipanti a queste primarie, le abbiamo chiamate così, avete visto innanzitutto con quanto entusiasmo i colleghi applaudono quando c'è uno di loro che si esibisce in palcoscenico. Sono tutti diplomati, tutti studenti universitari, tutti che studiano o materie umanistiche oppure materie musicali. Tu suoni fagotto, dicevi? Sì, poi ho cantato con dei gruppi in passato, ultimamente col piano bar. Sì, che è una palestra importante. Sì, importantissimo. Perché devi sapere un sacco di repertorio, devi conoscere tutte le canzoni per accontentare i clienti. Esatto. Allora, quale canzone hai scelto come interprete, il secondo interprete della serata? Beh, ho scelto Ci vorrebbe il mare, una bellissima canzone di Marco Masini. Uno dei primi successi di Marco Masini. Nicola Napolitano, Ci vorrebbe il mare. Ci vorrebbe il mare che accarezza i piedi mentre si cammina verso un punto che non vedi. Ci vorrebbe il mare su questo cemento, ci vorrebbe il sole col suo oro e col suo argento. E per questo amore, figlio di un'estate, ci vorrebbe il sale per guarire le ferite, dei sorrisi bianchi fra le labbra rosa, a contare stelle mentre il cielo si riposa. Ci vorrebbe il mare per andarci a fondo, ora che mi lasci come un pacco per il mondo. Ci vorrebbe il mare con le sue tempeste, che battesse ancora forte sulle tue finestre. Ci vorrebbe il mare sulla nostra vita, che lasciasse fuori come un fiore le tue dita, così che il tuo amore potrei cogliere e salvare. Ma per farlo ancora, giuro, ci vorrebbe il mare. Ci vorrebbe un mare dove naufragare, come quelle strane storie di delfini che vanno a riva per morir vicini e non si sa perché. Come vorrei fare ancora, amore mio, con te. Ci vorrebbe il mare per andarci a fondo, ora che mi lasci come un pacco per il mondo. Ci vorrebbe il mare con le sue
vorrebbe il mare, ci vorrebbe il mare, ci vorrebbe il mare. Ci vorrebbe, vieni, Nicola Napolitano, ci vorrebbe il mare. Adesso c'è l'applauso del pubblico che ritorna. Beh, mi piace questa manifestazione così.